5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, sinistra 3, più lunga tieni! 50, sinistra 3, più lunga tieni! In destra 3, più sporca lunga apre! Sporca! 100, sinistra 6, sinistra 6, sconnessi! Sinistra 5, subito destra 5 meno meno! Subito destra 3, accenno sinistro! In destra 3, meno! Destra 3, meno! Sinistra 3, meno lunga chiude! Chiude! Sinistra 5! Attenuto destra 3, meno! Attenuto destra 3, meno! 30, sinistra 5, meno! Sinistra 5, meno! In destra 3, più! Subito sinistra 3, scende! Scusa! Destra 4, meno! Destra 4, meno! Sinistra 4, chiude 3, a Cipressi! 70, destra 2, meno! Apre! Destra 2, meno! Apre! 150, attenzione! Sinistra 2, meno! Gira! Sinistra 2, meno! Gira! 50, destra 3, destra 3, 30, e destra 2! Destra 2, 30, sinistra 2, meno! Sinistra 2, meno! 50, sconnessi! Sinistra 4, meno! Sinistra 4, meno! 50, destra 2, gira sì! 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 150, attenzione! Ritarda sinistra 3, sinistra 3, in attento strettoia, sinistra 3, due teppi sconnessi, sale! Ritarda destra 3, vai! Destra 3, vai! Sinistra 5, sentata, sinistra 4, subito tornate destro, sinistra 4, subito tornate destro! Tornate destro! Tornate destro! E destra 3, più! Destra 3, più! 3, più! Sinistra 4, destra 3, più! Sinistra 4, e sinistra 4, destra 5, arrei in sinistra 3, apre! Arrei in sinistra 3, apre! Bravo! In destra 2, in destra 2! Subito attenzione, sfiora sinistra 2, 150, destra 3, destra 3, bravo, bravo, bravo! Destra 3, sinistra 5, subito destra 3, lunga apre! 150, destra 3, attenzione, attenzione, sinistra 5, meno, sinistra 5, meno, accenno destro, accenno destro, 30, sinistra 5, sconnessi! Destra 5, sinistra 5, destra 4, sinistra 5, sconnessi, e sinistra 4, sconnessi! In destra 3, meno, subito sinistra 3, destra 3, chiude 2, destra 3, chiude 2, sinistra 3, meno, sinistra 3, meno! 3, meno, destra 4, destra 4, al cartello diventa 3, meno, 3, meno, sinistra 3, più, accenno destro, sinistra 5, in destra 3, raccordala subito tornante sinistro, gira! Gira, gira, accenno sinistro, 70, in accenno sinistro, attenzione, destra 2, destra 2, bravo, vai, vai! Sinistra 3, sconnessi, sporco, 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 destra 3, diventa 4, apre lunga, diventa 4, accenno sinistro, destra 3, più, apre! Destra 3, più, apre! 50, sinistra 4, lunga, tieni! Sinistra 4, lunga, tieni! Destra 3, apre! Destra 3, apre! Subito sinistra 3, meno, meno! Apre, subito sinistra 3, meno, meno! Destra 5, 30, destra 5, meno, attento! Destra 5, meno, sinistra 3, sinistra 3, gira, tieni! Destra 3, più, destra 3, più! Sinistra 4, chiude 2, sì! Chiude 2, sì! Sì, sì, sì! Sinistra 4, lunga! Sinistra 4, lunga! Destra 3, meno, chiude! Destra 3, meno, chiude! Sinistra 4! Destra 4! Sinistra 4, sinistra 5, sinistra 5, accello sinistro, destra 4, attento! Accello sinistro, destra 4, attento! Sinistra 2, apre! Apre, sinistra 2, apre! Destra 2, gira! Destra 2, gira! Destra 4, subito sinistra 4! Destra 4, raccordala! Mi raccomando, raccordala! Destra 4, sinistra 5, sconnessi! Destra 5, meno, lunga! Sinistra 3, sinistra 3, attento! Veloce! Accenno sinistro, in destra 4! Accenno sinistro, in destra 4! Subito sinistra 4! Subito sinistra 4! Subito destra 5! Subito sinistra 5! Subito sinistra 4, lunga! Sinistra 4, lunga! Subito destra 5! Subito sinistra 4, meno! 4 meno, bravo! Destra 5, destra 4, più, vai! destra 4 più vai destra 4 più vai sporca sinistra 6 sinistra 6 e subito destra 4 Luca, Luca a due tempi subito sinistra 3 in destra 5 metti la in destra 5 ritarda destra 3 ritarda destra 3 sinistra 4 più lunga accenno destro sinistra 5 subito ritarda destra 3 destra 3 più occhio 70 ritarda sinistra 3 ritarda sinistra 3 subito destra 3 meno apre 30 sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 30 destra 4 lunga lunga tieni destra 4 lunga lunga tieni sinistra 3 attento sinistra 3 attento scivoloso destra 4 chiude 3 chiude 3 sinistra 3 sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga destra 4 meno sinistra 4 subito subito destra 4 e sinistra 4 lunga lunga chiude 3 al nero sinistra 4 lunga lunga chiude 3 100 100 alla zebra destra 3 meno subito subito sinistra 3 subito sinistra 3 subito destra 4 attenzione accenno destro 50 sinistra 4 sinistra 4 e sinistra 5 meno al fine prova